Vai, dai, spingi, dai, rialzata, veloce, andiamo, arriva sulla riga bianca e via, va bene, dai, andiamo Va bene, bravo, Gabri, arrivaci con le mani distese però sulla palla, così, stendi bene con le braccia, eh Bravo, per te potrei allontanarli anche di più, eh Butta giù la spalla, non saltare verso l'alto, va bene, eh Dai, piegate quella gamba sotto e la rialzata fatta bene Dai, un paio di giri, eh Via, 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 vai, Nicola, metà fatta così Arriva sulla riga e andiamo Gabri, è una palla bassa, butta giù la spalla e la testa è in mezzo alle braccia, guarda me, guardami un attimo Anche arriva, arriva, guarda, guarda la posizione, dai, vai, vai, stanno aspettando tutti te Gabri, butta giù la spalla, non saltare verso l'alto, la palla è raso terra Butta giù con la spalla, ok, meglio, dai, via che arriva, via che arriva, via che arriva Dai, riparti, riparti, Gabri, riparti Nico, perché metti giù quella mano? Dai, vai, andiamo, piega la gamba e rialzata Nico, stendi le braccia con tutte e due, la guarda a me, la testa in mezzo alle braccia, eh Dai Sto guardando te, eh, dai, fammi vedere Nico Dai, già meglio, va bene, devi spingere un po' di più però, eh Spingi Devi spingere con la gamba di spinta, devi spingere Dai Ancora un giro, Gabri Poi ti fermi, eh Questo giro poi ti fermi, Gabri E Nicolò che è l'ultimo, finisce Dai, dai, andiamo Riga bianca, apro e spingo, senza saltellare E butta giù la spalla Gabri, non saltare verso l'alto, è una palla raso terra Butta giù la spalla, va bene, dai Va bene, eh Butta giù la spalla Va bene Devi stendere tutte e due le mani, non aver paura, eh, che va benissimo Bravo, Samu Un po' a delfino questa, eh Dai Finiamo il giro Tu puoi prendere fiato, Gabri Dai, Nico Nico, devi spingere di più, eh Devi spingere di più, ci deve arrivare sui palloni, eh Eh, hai rubato, hai fatto un passettino, eh